Un cordiale saluto a tutti voi, benvenuti all'appuntamento con Focus TG Serale per questo sabato 18 gennaio. Ebbene, una storia incredibile. Apriamo il nostro giornale proprio con questo, quella che arriva dalla Bassa Padovana, dove un uomo affetto da problemi psichici ha vissuto, pensate, per 3 mesi in casa con il cadavere del fratello accanto ai carabinieri. Avrebbe detto che anche lui da tempo non aveva notizie del fratello, ma che non aveva mai pensato di cercarlo. La nostra cronaca in apertura. Ha vissuto per 3 mesi con il cadavere del fratello chiuso nella camera da letto, senza mai chiedersi il perché della sua assenza. Una storia di solitudine e disagio, quella che arriva dalle campagne di Ospedaletto Uganeo nella Bassa Padovana. Un uomo di 71 anni è stato ritrovato morto venerdì sera nella sua abitazione. Sarebbe deceduto a seguito di un infarto. Sul suo corpo nessun segno di violenza. Il medico legale ha dato la morte a circa 3 mesi fa. Ma la cosa più sconvolgente è che il fratello, 56enne, affetto da problemi psichici, che viveva con lui, non si è accorto di nulla. A dare l'allarme i vicini, che non lo vedevano da tempo, e così hanno avvisato i servizi sociali del comune, i quali hanno confermato ai carabinieri di non avere da 3 mesi notizie non tanto del morto, che non conoscevano, ma di suo fratello 56enne. In passato i servizi sociali hanno seguito un attimo la vicenda di questi fratelli, però poi non volevano nessuno fra i piedi, nel senso che i fratelli, anche l'altro, diciamo quello un po' più normale, quello che si arrangiava da solo, non voleva l'aiuto degli assistenti sociali per casa. I carabinieri sono andati a cercare in casa, dove hanno fatto la macabra scoperta del fratello convivente deceduto. Sono partite subito le ricerche del 56enne, trovato in un maneggio a Pons, dove presta servizio volontario per la pulizia degli animali. Ma com'è possibile che non si sia accorto di nulla? Questi 2 fratelli vivevano nella stessa casa, però non si guardavano neanche, nel senso uno faceva le sue cose, l'altro ugualmente, e quindi non si vedevano quasi mai perché avevano deciso di dividersi la casa in 2. A quanto pare il 56enne non si sarebbe mai preoccupato di aprire la camera da letto del fratello e in tutti questi mesi sarebbe entrato in casa da una finestra non avendo le chiavi della porta d'entrata. Ora per lui i servizi sociali hanno nominato un amministratore di sostegno. La salma del 71enne è a disposizione dell'autorità giudiziaria, mentre il fratello è stato portato in ospedale a Monselice. E tragedia sempre a Monselice nella notte, un uomo cade dallo scooter però poi viene travolto. Non si è accorto dell'uomo accasciato a terra a bordo strada e l'ha travolto uccidendolo. La tragedia nella notte tra venerdì e sabato a Monselice, in località Marendole. Un 20enne romeno, residente a 2 Carrare, era alla guida di un'auto, stava percorrendo via Motta in direzione est quando ha notato uno scooter a terra sul ciglio della strada. Il giovane lo ha evitato, ma non si è accorto che poco lontano c'era il corpo di un uomo e lo ha investito. Sul posto sono intervenuti subito i carabinieri. La vittima era senza documenti e i militari hanno impiegato diverse ore prima di riuscire ad identificarlo. Si tratta di Diego Castello, un 32enne residente ad Este. Con ogni probabilità prima è caduto a terra con lo scooter e poi è stato investito dall'auto del 20enne, decedendo sul colpo. E ancora furti in primo piano, ancora la zona di Silea nel Mirino, stavolta a Cendon, dove una famiglia, pensate, ieri sera ha vissuto un furto nella loro abitazione in diretta. È la seconda volta in poco più di un mese, ma vediamo nel dettaglio che cosa è successo. Hope e Lady hanno fatto la loro parte, abbaiando a più non posso, il sistema di allarmi, telecamere e tutto il resto. Sono le 18:40 in via Pantiere, in questa elegante bifamiliare, quando l'allarme entra in funzione. Io e mia moglie eravamo via quando abbiamo ricevuto una telefonata da una vicina di casa che ci diceva appunto che avevamo l'allarme che stava suonando. In casa al momento c'è solo il figlio Andrea che sta dormendo. Ho sentito l'allarme scattare, i cani che hanno cominciato a fare una confusione tale da proprio da svegliarmi, da quasi crearmi un po' di ansia, no? Un po' di paura. Sono appunto sceso, cautamente, giustamente, sono andato dalla finestra, ho guardato fuori e praticamente ho visto questi 2 uomini incappucciati nei campi che stavano guardando qualcosa, evidentemente stavano buttando
puntando l'occhio sulla casa, lì con le pile, non so. A vedere i due uomini incappucciati è anche papà Gianluigi, che nel frattempo si è collegato tramite cellulare al sofisticato sistema di sorveglianza. Sul telefonino quindi vede quasi tutto in diretta, immagini che non possiamo mostrare nel dettaglio perché è a disposizione dei carabinieri. Abbiamo provato a guardare con i cellulari le telecamere in remoto e guardando effettivamente ho visto l'allarme suonare. Automaticamente i miei due cani che andavano a vedere il problema qual era, che abbaiavano da matti, e cosa sconcertante ho visto appunto due persone di dietro casa mia in giardino che stavano correndo. I ladri sono entrati in azione anche nelle case vicine, un vero e proprio raid, ma non è la prima volta. A inizio dicembre, circa un mese fa, a trovarsi davanti i ladri era stata la figlia 17enne. Ho acceso la luce, mi sono avvicinata alla porta e ho visto che loro hanno indietreggiato e poi sono rimasti un po' di tempo a guardarmi, io sono rimasta lì bloccata a guardare loro e alla fine loro se ne sono andati, hanno scavalcato presumo la rete, sono andati nei campi. Inevitabile la paura. Sembra di no, però in questi momenti quando ti capita una cosa del genere non sai cosa fare e ti blocchi proprio, il cervello si blocca e non sai veramente cosa fare. E malintenzionati in azione anche alla Fiera dell'Oro a Vicenza. Orafo israeliano lascia la valigetta in auto e viene derubato. Dentro però per fortuna non c'erano i preziosi che i ladri cercavano. Apre Vicenza Oro e qualche malintenzionato entra subito in azione, anche se evidentemente ha fatto male i suoi conti. A denunciare il furto della valigetta è un orafo israeliano. L'uomo, secondo quanto da lui raccontato alla polizia presente a Vicenza Oro, avrebbe passato tutta la giornata in fiera e solo la sera si sarebbe recato alla macchina lasciata nel parcheggio del McDonald's lungo Viale Verona. Tornato, l'auto era stata scassinata e la valigetta sparita. I ladri, che probabilmente lo avevano seguito nei suoi vari giri in fiera, pensavano di aver fatto il colpo grosso ed invece all'interno della valigetta c'era solo il computer e oggetti personali. Andiamo con una breve pausa, ma subito dopo torniamo, parliamo di cacciatori, 7 cacciatori denunciati dai carabinieri e vedremo perché. E lo dicevamo prima della pausa, sono 7 i cacciatori denunciati dai carabinieri per pratiche illegali. Siamo a Campagna Lupia, uno di loro in casa aveva anche specie protette. Durante una serie di controlli anti-bracconaggio in laguna e nel delta del Po, tra le province di Venezia, Padova e Rovigo, i carabinieri forestali hanno sorpreso e denunciato 7 cacciatori. Sequestrato 8 fucili, 66 munizioni spezzate, 4 richiami elettronici vietati, 4 altoparlanti, 8 anatre, 2 tortore da collare, un piccione domestico e un esemplare di moretta codona impagliato, nonché 2 torce elettriche. 4 dei cacciatori, provenienti da Campagna Lupia, Mira e Campolongo, sono stati sorpresi mentre cacciavano illegalmente in un capanno nella laguna in provincia di Padova, utilizzando dei richiami elettronici vietati, attirando tra l'altro anche specie protette come le oche selvatiche. Durante le perquisizioni domiciliari in un'abitazione di Campagna Lupia, i carabinieri hanno anche trovato e sequestrato un esemplare impagliato particolarmente protetto di moretta codona, oltre alle tortore e al piccione abbattuti e congelati, specie non cacciabili. Il proprietario rischia una pena che prevede l'arresto fino a 8 mesi. Gli altri 3 cacciatori, invece, al momento dei controlli, si trovavano in un capanno del Rodigino a Porto Tolle. Questi, oltre a impiegare richiami elettronici vietati, stavano utilizzando armi modificate in modo da contenere più di 3 colpi e la legge lo vieta. E a Curtarolo il tratto della Valsugana escluso dall'opera di statalizzazione delle strade venete, il ponte sul Brenta. Il presidente della provincia, Fabio Bui, pronto a una nuova trasferta romana. Vediamo. Dopo tanti appelli e lettere, il presidente della provincia di Padova passa all'attacco. Se Maometto non va alla montagna, la montagna va da Maometto, e così Fabio Bui mercoledì andrà a Roma per perorare la causa del ponte di Curtarolo. Un'emergenza che non può e non deve essere sottovalutata. Attualmente la viabilità sopra il ponte è interdetta ai mezzi pesanti, ma questo significa già da tempo compromettere l'economia del territorio. Di tutta l'Alta Padovana, una zona storicamente ricca di piccole e medie imprese che sono il motore non solo della provincia ma di tutta la regione. Per questo il presidente Bui mercoledì tornerà nella capitale. Oggi il ponte
uno dei problemi è l'emergenza, ma poi rimane tutto il tema riguardante il riammodernamento di quella strada che oggi è una strada impropriamente provinciale. Bui vuole portare a casa 4 milioni di euro necessari per sistemare e mettere in sicurezza il ponte sul Brenta. Inoltre c'è anche l'urgenza di rendere statale la strada Valsugana, che attualmente è di competenza della provincia ed è esclusa dal decreto del Presidente del Consiglio che individuava nuovi tratti di rete stradale ad interesse nazionale. È stato un errore non classificarla come una strada statale ed ha bisogno di alcuni interventi che la migliorino nella percorribilità, che la migliorino per tenerla competitiva e per non far fuggire tutte le aziende di quel territorio. Bui sarà accompagnato dai parlamentari padovani. Aiutare i privati ad affittare ai residenti piuttosto che ai turisti a Venezia, la proposta del PD. È una proposta che sarà presentata nei prossimi giorni in Consiglio Comunale. Alla luce del fatto che Venezia perde sempre più abitanti per lasciare posto soprattutto ai turisti, il Partito Democratico in Consiglio Comunale ha deciso di presentare una proposta. Di aprire una sorta di ufficio all'interno dei propri uffici comunali rivolto a valorizzare la locazione. Cosa vuol dire in buona sostanza? Cercare di andare incontro a quelle persone che vorrebbero venire in affitto a Mestre e a Venezia, che però non trovano un affitto confacente alle proprie disponibilità. L'idea è quella di valorizzare un prezzo di mercato, un prezzo di affitto a canone concordato, quindi a prezzi più accessibili, è rivolto a quelle fasce medie che oggi non trovano risposta. Il Comune in buona sostanza dovrebbe costruire questo punto di incontro tra chi ha l'appartamento e chi cerca di andare in affitto, garantendo anche nel caso di insolvenza da parte dell'inquilino, per morosità incolpevoli, una sorta di fondo rischi che tuteli anche il proprietario. Noi crediamo che dobbiamo invertire la rotta. Negli ultimi anni sempre più appartamenti vengono destinati a uso turistico, anche per scelte economiche da parte del proprietario. In questo modo, avendo la garanzia di copertura da parte del Comune, per un privato sarebbe più semplice decidere di affittare casa a chi ne ha bisogno e non ai turisti, sul modello di quanto fatto ad esempio a Milano. Permetterebbe ovviamente ai proprietari di dare con massima libertà e tutela il proprio appartamento in affitto, con una tutela appunto che sarebbe quella là del comune, con delle risorse appropriate per coprire i casi di morosità incolpevole, e questo permette anche di calmierare gli affitti, perché poi per accedere ovviamente a questo tipo di tutela il proprietario dovrà comunque prevedere degli affitti ovviamente calmierati, concordati ovviamente con il comune, e questo permetterebbe anche ovviamente di far accedere all'interno in questo momento insomma della città soggetti che non possono permettersi di ovviamente risiedervi perché gli affitti sono troppo alti. Anche sindacati e associazioni appoggiano la proposta del PD. Il Partito Democratico ci ha invitato, a noi tre, CGL e CSUIL dell'area metropolitana, e chiaramente noi a tutte le iniziative di questo tipo partecipiamo. A noi sembra che l'iniziativa sia un'iniziativa positiva. Speriamo vada in porto indipendentemente da chi governerà Venezia. Questa è un'iniziativa positiva, per cui un plauso. Breve pausa, torniamo subito dopo parlando dei vincoli imposti all'area del Comelico di Auronzo. Task force istituzionale per chiedere al Ministero dei Beni Ambientali e Culturali l'annullamento di quelli che sono i vincoli imposti all'area del Comelico di Auronzo, ma la situazione pare non sbloccarsi. Noi non ci stiamo perché la Regione Veneto è d'accordo con gli enti territoriali, quindi non solo con il comune di Comelico Superiore ma di tutta l'area. Questo è fondamentale per far vivere quei territori. Le istituzioni sono compatte, comuni, provincia di Belluno e Regione Veneto hanno fatto ricorso contro i vincoli decisi dal MIBACT per l'area del Comelico di Auronzo. Il nodo cruciale della vicenda è legato al progetto per il collegamento sciistico fra la Val Comelico, l'Alta Pusteria e le Dolomiti di Sesto, stoppato dalle decisioni ministeriali perché deturperebbe quella che UNESCO nelle sue linee guida definisce buffer zone, e cioè un'area che deve garantire un livello di protezione aggiuntiva ai beni riconosciuti patrimonio mondiale dell'umanità. Perciò, nonostante la task force istituzionale, la situazione non si sblocca. Non si sblocca perché purtroppo a livello governativo, ma soprattutto in termini di sovrintendenza,
non vogliono concederci questo impianto. Una follia per gli ambientalisti che reputano strumentale l'aver travisato i documenti ministeriali dove la parola vincoli non sarebbe mai citata, solo un capro espiatorio per problematiche come lo spopolamento che hanno la loro radice altrove, chiosano Mountain Wilderness Italia, Italia Nostra, WWF, Federazione Nazionale Pro Natura, l'IPU e Legambiente. Strumentali saranno loro e gli scenari apocalittici che hanno dipinto, ribatte Caner, che al governo chiede di battere un colpo. Crediamo che questo sia incredibile, è inutile che ci riempiamo la bocca dicendo che bisogna attuare misure per tenere la gente a vivere in montagna e poi quando si chiede un misero collegamento che serve per l'economia non solo turistica ma generale dell'area, abbiamo una persona sola che blocca il tutto, quindi la Regione ha fatto ricorso e ora staremo a vedere, certo che aspettiamo che il governo batta un colpo forte. E a 3 mesi dalla nascita del Politecnico dell'Occhiale parte anche il laboratorio di prototipazione a servizio delle grandi ammiraglie dell'Occhiale bellunese. Nasce grazie al contributo delle grandi aziende del settore occhialeria di Confartigianato e della Camera di Commercio il laboratorio di prototipazione in Certottica, l'istituto leader mondiale di certificazione del prodotto ottico. Il laboratorio è il giusto coronamento del progetto che 3 mesi fa ha dato la luce a Longarone al Politecnico dell'Occhiale. Non potevamo non implementare le aule di formazione con anche un laboratorio di prototipia voluto dalle imprese, voluto dalle aziende per continuare a crescere, a sviluppare la capacità del DNA del nostro territorio. In Camera di Commercio la firma dell'accordo che ha reso l'ente partner di Certottica nell'ITS la punta di diamante della formazione post-diploma, unico istituto di formazione nel suo genere per l'occhiale, voluto dal Ministero e sostenuto dalla Regione. È un'eccellenza italiana, è un'eccellenza di questo territorio e la Camera di Commercio, essendo promotrice dell'economia, in un progetto come questo non poteva certamente tirarsi indietro. Il costo del progetto è di 250.000 euro e già a marzo il laboratorio, assieme a quelli di Padova e di Rovigo, sarà messo a disposizione delle più importanti aziende dell'occhialeria grazie al nuovo master di 120 ore realizzato d'intesa con il Dipartimento di Ingegneria dell'Università di Padova. Il futuro di Certottica, almeno fino al 2021, sembra solido, così come i suoi bilanci, dopo i timori causati dalla messa in liquidazione della holding che deteneva parte delle quote dell'istituto e che è stata incorporata da Veneto Innovazione. Zaia e Forcolin, assessore al bilancio, hanno dato mandato agli uffici della Regione di fare una delibera la quale dice che fino al 2021 Certottica resta nell'ambito della Regione Veneto. E l'ULSS 6 Euganea ha presentato i primi 12 smart working, il primo caso nella sanità pubblica in Italia. Vediamo di cosa si tratta. Sono 12 e sono loro i pionieri dello smart working, o meglio i primi lavoratori agili d'Italia nel pubblico che divideranno le ore di lavoro a casa e in ufficio. L'USL 6 Euganea nei mesi scorsi aveva presentato il protocollo operativo apripista a livello nazionale per consentire ad una decina di dipendenti di poter usufruire parzialmente del telelavoro. La mansione di questi lavoratori, per lo più amministrativi e tecnici, verrà svolta in parte in locali aziendali e in parte in luoghi fuori dall'azienda, scelti dal diretto interessato, compreso il proprio domicilio, agevolando così i tempi di vita e di lavoro. Gli strumenti tecnologici utili a lavorare smart sono forniti dall'USL stessa e consistono in un portatile sul quale saranno installati gli applicativi necessari e nella connessione alla rete internet. In sanità pubblica si tratta di una rivoluzione culturale, un'opportunità importante pensata soprattutto per le donne con figli piccoli o per chi magari deve assistere a un familiare malato. Per me indubbiamente è una grande occasione, una grande opportunità sia a livello di famiglia soprattutto che a livello lavorativo. In primis a livello familiare perché ho 2 bimbi piccoli, questo mi aiuta notevolmente, oltretutto io ho un percorso casa-lavoro impegnativo a livello di traffico, a livello di distanza. La prestazione lavorativa, resa con modalità agile, è integralmente considerata come servizio pari a quello reso presso le sedi abituali. Sanità fa rima con flessibilità e la flessibilità organizzativa propria dello smart working diviene anche uno strumento per ripensare l'organizzazione della nostra azienda e del lavoro subordinato in chiave di risultato. Il prerequisito fondamentale
su cui abbiamo investito per avviare questa sperimentazione dello smart working è essenzialmente la fiducia. È prevista un'alternanza tra lavoro a distanza, massimo 2 giorni a settimana, e lavoro in ufficio. Il dipendente lavorerà per obiettivi che devono essere portati a termine nei tempi previsti. La sperimentazione durerà 6 mesi rinnovabili e già si sta pensando ad estendere l'opportunità anche ai dipendenti dell'area sanitaria. E inizia oggi intanto il viaggio di 8 alpini della sezione di Bassano che ripercorranno il tragitto della ritirata del gennaio del 1943 dal Don a Nikolajevka. Inizia la grande avventura degli alpini della sezione Ana Montegrappa di Bassano del Grappa, che nei prossimi giorni ripercorreranno il tragitto sul quale nel gennaio del 1943 l'armata italiana in Russia diede vita a una tragica ritirata in combattimento per non finire accerchiata dalle forze dell'esercito russo. Dal Don a Nikolajevka le penne nere bassanesi, assieme ad altre bergamasche e bresciane, manterranno viva la memoria di quei giorni con un trekking dal grande valore storico. È tutto, io mi fermo qui, grazie per essere stati con noi, buon proseguimento di serata, arrivederci.